Canzone di strada di Silvia Platt Per un folle prodigio vado intatta tra la calca ordinaria che affolla marciapiede, strada e negozi leticanti. Nessuno batte ciglio, sbarra gli occhi o grida che questa carne viva odora della mannaia del macellaio, cuore e visceri appesi all'uncino e insanguinati come la carcassa aperta di una vacca squartata da assassini in giacca bianca. Oh no, perché il mio passo è disinvolto come una pazza aurora evasa e compro vino, pane, crisantemi dal casco d'oro, mi armo degli oggetti più normali per tener lontani a ogni costo i sospetti destati da mani, piedi e testa tra fitti di spine e da quella vasta ferita che gronda rosso dal fianco fustigato. Come da ogni nervo straziato vibra una nota di dolore, troppo acuta per l'orecchio del passante, così forse io sola, resa muta dalla tua assenza, posso udire l'urlo riarso del sole. Ogni caduta e schianto di stella sventrata, e, più stupida di un'oca, gli incessanti sibili e starnazzi di questo mondo fesso. Grazie. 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 Grazie.